Lacrime in pamità, se tu invece la vibra, non sei nato l'altra, non posso più si toglie come lo zucchero e non si faccia tanto. Serve che campare femmina, se tu hai più bella femmina, ti voglio bene togliere, non lo voglio scordare. E Bellabate è un uomo che lascia un gioco aperto di sorprese. Io l'ho conosciuto come paesaggista, poiché è un viaggiatore irrequieto, in genere ha inseguito fotogrammi delle varie capitali, soprattutto europee, che ha visitato, privilegia le città con fiume, quindi da Roma a Firenze, ma soprattutto Praga, Budapest, Vienna. Ecco, questo Danubio lui lo ha ripreso con i riflessi delle architetture, l'ho conosciuto così, pittore di paesaggio. Poi è venuta fuori questa mostra. C'è una mostra che è soprattutto un atto di coraggio, non ci scordiamo che è un professionista, non ci scordiamo che è un medico, quindi che ha una certa immagine, un certo rigore etico anche come fatto esteriore, come fatto di facciata, ecco, da salvare. Ed è venuta fuori questa mostra, la quale certamente è una mostra di forte impatto. Sono immagini decise, nette, senza veli, senza infingimenti, senza ipocrisie. Cioè, nel momento in cui ha affrontato questo tema dell'erotismo, lo ha affrontato con il coraggio con il quale d'altra parte è stato affrontato nei graffiti paleolitici della Maddalena, oppure negli affreschi delle lupanare a Pompei. Questi impallidiscono se li porto a Pompei e li sistemo vicino agli affreschi delle lupanare, perché lì il racconto dell'intreccio di figure, dei connubi, delle situazioni non troppo normali, sono diffusissime. Qui che tipo di erotismo c'è? Diciamo che non c'è la preoccupazione del tabù, che non c'è la preoccupazione di salvare la faccia, però non c'è neppure compiacimento, non c'è neppure un forzare la mano perché abbia determinati effetti su chi guarda. C'è certamente un coinvolgimento emotivo dell'artista nel momento in cui affronta la figura muliebre, le grazie, che qui vengono ostentate, queste grazie generose, molto generose, vengono affrontate senza tabù da parte di queste pseudomodelle, cioè queste con coraggio, diciamo pure con sfacciataggine, esibiscono le proprie grazie. E lui le ritrae così come essi sono. L'abilità dove sta? L'abilità sta nel fatto di non perdere quelli che sono i valori pittorici, di non perdere quella che è la tecnica di rappresentazione, perché, non so, ecco io, volumi del genere, va bene, se mancano dei chiaroscuri, se le masse sono piene, se non c'è questo gioco dell'ombra portata, come si dice in un linguaggio tecnico, noi abbiamo solamente una volgarità, abbiamo solamente questa ostentazione. Qui invece c'è questo equilibrio compositivo della figura, dietro la quale io suppongo ci sia anche l'affettuosa frequentazione di Labate con Salvatore Ciaullo, quindi questo affinamento progressivo dell'artista, questo occhio più tecnico, ecco. Ma Peppe si è posto il problema di che cosa avrebbe suscitato nello spettatore una mostra del genere? Si è preoccupato di garantirsi la sopravvivenza di una certa facciata, dicevo prima? No, non lo ha fatto. Non lo ha fatto e si è lasciato coinvolgere da questa tematica, però l'ha saputa gestire. L'ha saputa gestire. Quindi non la coperta di veli,
non l'ha minimizzata, non l'ha ridotta, non l'ha sbriciolata, ha conservato la forza di impatto, ma senza compiacimenti. Ecco, senza una partecipazione diretta, senza tentare di tirar dentro l'osservatore. Queste sono cose che noi possiamo guardare con un distacco assoluto, perché la forza della rappresentazione si limita a quella che è la natura. E questa natura la ritroviamo poi nei paesaggi. Ecco, che l'altra faccia di questa mostra, non è stato facile montare questa mostra, non è facile parlarne, perché in genere, vedete, la figura del critico, dell'esperto d'arte, che dir si voglia, sta nel fatto di offrire un codice di lettura all'osservatore. Cioè, ci deve essere un medium di comunicazione tra l'artista, chi legge il quadro, chi guarda il quadro. Il critico è al centro e scioglie tutti i nodi della ricerca, tutti i nodi dell'approfondimento, quindi le emozioni, quindi gli interessi culturali, quindi le spinte emotive, quindi l'entroterra di sentimenti, di affetto, di pulsioni che hanno determinato quel tipo di prodotto pittorico. Ma questo è tutto di luce, qui c'è poco da commentare. Questi sono glutei, sono seni, prorompenti, forti, vigorosi, accattivanti quando volete. Quindi è una mostra difficile da commentare. Per fortuna a contraltare c'è la natura, anche questa è natura. D'altra parte lui è un fisiatra, ecco, si è giovato anche del fatto di conoscere l'anatomia. Quindi per lui è stato facile gestire certi corpi in certi atteggiamenti, in certe posture. Probabilmente un pittore non scaltrito sul piano anatomico come lui avrebbe fatto qualche scivolata. Invece qui c'è questo equilibrio formale, rigoroso, perfetto, scientifico. Però poi c'è questa capacità di coloritura. Guardate che la distribuzione del colore, del pigmento pittorico è molto molto felice, molto molto felice. Ecco, guardate per esempio la contrapposizione, ecco, di quel jeans, va bene, con i glutei sottostanti. Guardate la nudità completa investita da queste due luci di questa ragazza, va bene? Questi sono due glutei prorompenti, sarebbero state due palle, va bene? Invece, vedete, lo sfumato, la luce, l'ombra che si cattura fra le natiche, da questi volumi, da questa pienezza, da questo, ecco, diventa arte, riscatta quella che è l'immagine in sé, che può avere questo pizzico di turbamento. Ma torniamo ai paesaggi. Dicevo il viaggiatore, e quindi questa è la prima matrice di Beppe. Questa volta è prevalente il mare, negli altri è stato prevalente i fiumi, le città dei fiumi, quindi con le architetture che si specchiavano nell'acqua. Qui invece il mare, non bisogna dimenticare che è calabrese, e quindi col mare ha un'antica confidenza, quindi col mare ha un rapporto che vive intensamente quando può d'estate, eccetera eccetera. E soprattutto lui ha reso un mare, direi un mare sportivo. Questo è un mare che spumeggia, un mare che si innalza, un mare che si impenna, un mare che lotta, quasi resiste all'imbarcazione che lo affronta. Quindi c'è una contrapposizione di forze tra la barca che vuole tagliare questo mare e il mare che non si apre, è il mare che non cede, è il mare che oppone una resistenza. Ecco, se vi girate quelle due barchette che sono lì, va bene, hanno questa, ecco, guardate lì, ecco, questo mare, vedete, si impenna, schiumeggia, direi, se potessimo ascoltare, rumoreggia addirittura. È evidente che lì c'è la resistenza dell'acqua a questa azione della barca, a questo solco che taglia, e sono delle immagini molto belle. Qui c'è una carica di poesia evidentemente più forte di quella che è nelle figure, ma questo mare non è del tutto dominante, perché lui ritorna poi in certe immagini più pacate, più lente, ecco, quasi lacustri. Ogni tanto sente il bisogno, guardate, di recuperare il paesaggio, di recuperare la presenza
della terra sul mare, l'affacciarsi delle masse rocciose, l'affacciarsi della struttura proprio continentale sull'acqua, e quindi i riflessi, il gioco dei riflessi è stata una sua antica esperienza. Qui è molto bello, questo è il fiordo di Furore, ecco, questo è il fiordo di Furore in Costa d'Amalfi, dove fanno i famosi tuffi, si tengono dei campionati sportivi, e c'è questa ragazza colta di spalle, ecco, sono due masse rocciose, sono masse dolomitiche, va bene, che si accostano quasi. Quando il tempo è buono è possibile con una barca lasciare la terra e avviarsi verso il mare, ma se il tempo cambia non si ritorna più a terra, bisogna scegliere un altro posto, bisogna scegliere un altro approdo, perché in quel punto il mare si ingolfa, si innalza, la barchetta salirebbe in aria, e allora bisogna decidere di sbarcare a Conca di Marini, a Praiano, altrove, ma certamente non si entra nel fiordo, per cui i marinai gli dicono sempre vai, e si può torna. Ecco, questa è la frase. Altro da aggiungere: l'amore per la pittura, perché tutto questo, va detto, nasce da questa pittura, nasce da questo amore. Questa pittura è legata all'amore che lui ha, che non ce l'ha solo per la pittura, ce l'ha pure per la poesia e ce l'ha per i viaggi. Sono i tre pilastri intorno ai quali il medico fisiatra si sottrae al rigore e alla scientificità del proprio mestiere. Io vi voglio bene, ne apprezzo l'impegno e vi auguro le migliori fortune. Grazie. Mangia venuto Oriente, dopo 90 anni, per non lo sfinzi e mi avrei morto. Andiamo, me ne va, ma come veniamo? Voi che mangiate o fiero, e io, questa la bocca vostra, tutto fuoco, questa è la terra dei fuochi, a voi tutto questo non va questa impressionare. Sì, ma io si faccio questo, lo faccio per campare. A sera, a bocca, a me, mi serve per mangiare. Quelli là invece hanno distrutto per mangiare. Esagerare, non può esagerare. Coppe quartiere, si respira ancora l'aria spagnola. Palazzo Puntolato, finestre inserrate, i barconi si baciano. Ogni mattina si affaccia una figliola e si libera lo sacchetto. Passa un signore ben vestito, io lo voglio in piedi, scostumata, lazzarona, ma stai ancora con gli occhi inzerriati. Stavo dalla figliola. Stronzo, ma dopo prima di passare non potevo guardare. Coppe quartiere, sempre che quartiere, coppe quartiere, si respira sempre l'aria di spagnolo. Tutte le mattine il parkour si baciano sempre, ovviamente, perché vedo sono stretto. Due figlioli si parlano, Maria, rimane il buon tempo, risponde Carmelo, ma come fai a indovinare? Ma tu sei un fakir, non ci vuoi niente, risponde Carmelo. Io tutte le mattine scomoglio un solo marito, e che fai? È vero, che se io tengo a destra ti ova. E se io tengo a sinistra è solo sopra, e se io tengo a dritta, no, io ci penso proprio più.